Nolan, senti, io capisco che giochi con doppiaggio brutto, possono ridere una volta, due, però adesso basta, smettila, stai facendo del male, cioè diventando una cosa senza senso, basta, basta, fallo per te, non fallo per te, te lo dico da amico, fallo per te, basta. Niente male, bel colpo, tieniti straniero, benvenuto, signore, il mio Alice cura l'alcolismo, ti sarò sempre grato amico.